Una mostra domani si inaugurerà del maestro Alfredo Bordenga sull'arte del riciclo al Museo Griffo. Parliamone con Ilaria Bordenga. Sì, la mostra dal titolo L'arte del riciclo e la resilienza del tempo, da cura del maestro Alfredo Bordenga al Museo Griffo, al Museo Archeologico. Domani si inaugurerà alle 17 all'Auditorium Lizzi. Sarà presente per almeno un mese, quindi dal 20 ottobre del 2023 al 20 novembre sempre del 2023, e per un mese potremo gustare questa mostra. Di cosa parla? Qualcuno ha detto è una mostra green. Sì, è una mostra green nel senso che intanto sarà un percorso da dove è iniziato, perché il maestro Bordenga è stato ben 10 anni a Roma nella sua galleria in via Margutta, ritorna qua in Sicilia, sta nella sua campagna accolto dalla natura, e quindi c'è un ritorno un po' alle origini. Diciamo che è una mostra che fa un percorso e arriva alla sua fase, diciamo, finale, alla sua condizione di costruzione dell'arte con il riciclo di oggetti che sarebbero in altro modo cestinati. Invece in questo caso il maestro Bordenga, che chiaramente ha sempre inserito degli oggetti che andrebbero veramente buttati, ma lui li riprende, li rimette nelle opere. In questo caso proprio vediamo dei materiali nella, nella sala. C'è un percorso in cui ci sono le ultime opere, in cui ci sono degli oggetti che vengono ripristinati e riportati in arte, e questo è molto bello, perché oggi siamo in una fase dove dobbiamo rispettare la natura, e soprattutto parla dei temi importanti della guerra, della violenza, come effettivamente il non rispetto della natura e il non rispetto dell'uomo stesso porta al grande disagio. La rappresentazione dell'opera, che rappresenta maggiormente il maestro in questo caso, racconta proprio del fatto che l'uomo è andato verso l'impulso più basso, e ha perso il cuore e la ragione. Ecco, vi invito quindi alla mostra, l'inaugurazione che sarà domani al Museo Archeologico, al Museo Griffo, all'Auditorium Lizzi alle 17, e vi invito ad accogliere ed osservare queste opere artistiche del maestro Alfredo Bordenga.